Nostalgia di una terra. La nostalgia riporta sempre lì i pensieri. La tua pelle sa di mare e bergamotto, le tue mani di finocchio e melograno. Solo noi figli, nel tuo umore ruvido come la sabbia, riusciamo a scorgere un sentore di ginepro. Chiudiamo gli occhi e torniamo a quella terra con la tua giovinezza di padre custodendo i ricordi. 21 marzo 2020 Festival internazionale della poesia di Milano